dell'area. La musica è toccata un trio d'eccezione, gli Standards & More e il celebre trombettista Fabrizio Bosso chiudere il Castles Jets, il festival ospitato dal castello di Semivicoli giunto alla terza edizione e che celebra la giornata internazionale Jets promossa dall'UNESCO. Ad aprire la serata una conversazione tra il discografico Gianni Barone, critico musicale Alceste Iroldi, poi il seminario multimediale sul jazz visivo e quindi la musica dal vivo.